Sono protettore degli artisti, anzi sono protettore delle artiste, buona questa, scusa, Giovanotti io noto in dato odierno che voi a bigliardo siete una pappana di mozzarella, scusate, una pappana di mozzarella, adesso io faccio vedere un colpo che modestamente in Europa sono l'unico a farlo, scansati, dunque attenzione, noi prendiamo questa pallina, vedete questa pallina, la mettiamo qua, guarda, qua, tattra la pallina, attenzione, la metto qui, così, fermi, fermi tutti, scusa, ho fatto male, abbi pazienza, se non lo faccio più, abbi pazienza, cavali, hai fatto un po' più a destra, ecco, un po' più a destra, così, fermo, non ti muovere, fermo, fermo, scusa, ho fatto male, è un incidente, fai vedere, la sciocchezza, un piccolo bitorso, la sciocchezza.